Andrée corre corre Lista Nasta da Ruta e2 Qu代agna Buongiorno Allora dai la cosa, il pubblico Ok Ok Avviano, avviano qua Ma te non ti perdete il tuo uomo Non vanno appoggiando Ma che regà, tornate Oh Berna, a Berna Non lo resta l'attimo di questo posto Ti guardo da solo, regà Tornate regà Presa dopo Mamma mia Russo! Ho preso? Beh, affanico Sì, è stata una pittura Metti su, buttamelo, buttamelo, buttamelo Corpo, due stop alla sera Arrore, regà Che prego Bravo, allargatela, allargatela Bra... Bravo Sul palo Gio Annibale! Un saluto, un saluto, un saluto, un saluto. bravo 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 ma poi perde ballo forse si e un il nuovo può girare c'è il primo torno 4 1 gira gira Grazie.